Una bella giornata di sole ci accoglie qui nel Salotto Buono di Aosta. Siamo in piazza Cenù in compagnia di Richard Lagnès, che è il direttore di Coldiretti. Oggi c'è lo Zaven, come tutte le seconde domeniche di ogni mese, per promuovere i prodotti Coldiretti. Io inizierei da qua, per poi magari ci spostiamo, perché vorrei anche andare fino a Milano oggi per vedere cosa è successo. Allora, diciamo che è un bel biglietto da visita, perché si presentano i produttori decisamente con la loro faccia, con i loro prodotti, per promuovere questo territorio valdostano che diciamo che è ricco, basta saperlo coltivare bene. Esatto. Beh, questa innanzitutto è un'iniziativa che è uno dei nostri fiori all'occhiello, perché è un'iniziativa giustamente in cui mettiamo a disposizione tutti i prodotti della nostra terra, e di conseguenza c'è un contatto diretto con la popolazione, e questo, ripeto, fa scoprire tutta la qualità e tutto il lavoro che c'è dietro. In questa occasione, poi in questa domenica, si abbina anche un evento importante, quello dedicato all'Open Air, di conseguenza a una grande tradizione valdostana, ed è un piacere, un enorme piacere essere sempre presenti, cioè riuscire a combinare anche la nostra presenza con eventi che vogliono valorizzare quello che è il territorio, la storia, quelli che sono i prodotti della nostra terra, e di conseguenza dare l'opportunità di fare una panoramica dalla frutta al pane nero, al vino, ai prodotti in vasetto, comunque dalle conserve, eccetera eccetera. Diciamo che questo è il periodo, siamo all'inizio dell'autunno, è il periodo migliore, dove frutta, verdura e tutti i vari componenti, fontina, che sta arrivando già la fontina d'alpeggio, diciamo che siamo al clou della stagione. Sì, infatti è un piacere vedere i banchi pieni di prodotti ricchi, con probabilmente la massima produzione, perché abbiamo anche tutta la frutta, anche per l'uva da tavola, anche se poi chiaramente quest'anno abbiamo, sia per la frutta sia per l'uva, c'è stata chiaramente una stagione molto, molto difficoltosa, e stiamo ancora contando purtroppo i danni. Però sicuramente questi autunnali sono i mercatini più interessanti proprio per l'offerta, perché si può spaziare, e questo, ripeto, è un'occasione in più per farci conoscere, far conoscere i nostri produttori e far conoscere quella che è la qualità dell'agricoltura valdostana, come noi facciamo come Coldiretti a livello nazionale con l'agricoltura italiana. Ecco, diciamo che questa, posso chiamarla una lotta continua, che tutti i giorni va avanti, i produttori perseverano in questa loro volontà di far conoscere i prodotti buoni. Poi da una parte c'è la comunità europea, che non si capisce come, perché legiferano parlo del CETA, gli accordi, parlo con la liberalizzazione del latte in polvere e di tante altre cose, comunque che non si riesce bene a capire il perché. Una dimostrazione del fatto che comunque Coldiretti è presente su tutto il territorio, diciamo che ormai coprite tutta l'Italia in ogni comune, è la manifestazione di Milano, una cosa che ha aperto il cuore a tutti, vedere praticamente una Milano invasa da produttori che cucinavano, tipo street food per strada, facevano assaggiare e facevano valorizzare il prodotto. Tutto questo per capire il prodotto. Se capisci il prodotto, sai cosa mangi, lo valorizzi di più. Esatto, Milano è il punto di arrivo di un lungo percorso che Coldiretti sta facendo. Cioè la nostra idea, il nostro obiettivo è quello di valorizzare l'agricoltura, il prodotto italiano, far sapere quello che c'è dietro la storia, quella che è la qualità del nostro prodotto, e ci interessa che tutta la battaglia contro il CETA, l'etichettatura, è quello che il consumatore deve sapere perfettamente quello che mangia e da dove proviene. Poi questo non vuol dire fare una guerra a prodotti di altre nazioni, ma l'importante è che la gente lo sappia. In questo momento ci sono troppe anomalie, ci sono prodotti italiani spacciati o poi come tali, quando dietro ci sono prodotti di materie prime che non sono italiane. Questo non è accettabile per il consumatore. Da qui la grande battaglia col CETA, che ci ha visto in prima persona con contrasti non semplici, però l'unica organizzazione agricola che ha messo in luce un'anomalia di trattati internazionali che vanno a discapito di quello che è la produzione agricola italiana. Per quanto riguarda Milano, ripeto, è la conclusione di un percorso di credibilità che noi abbiamo acquisito nei confronti del cittadino, e quindi dunque andiamo a riportare sul territorio, proprio sulle grandi città, quello che è tutta la nostra produzione. È stato un evento eccezionale, ci sono stati 700.000 visitatori, in cui, ripeto, la gente ha potuto vedere i mercatini come quello dello Zaven, assaggiare i prodotti, degustare la pasta con il grano italiano, il pomodoro italiano, i formaggi italiani al 100%.
e di conseguenza dare un biglietto da visita eccezionale. Quello è chiaramente solo il primo appuntamento, perché parliamo di 10-12 appuntamenti che toccheranno le principali città italiane. Per quanto riguarda la Valle d'Aosta, la città di riferimento sarà Torino, dunque faremo un evento probabilmente nella prossima primavera che coinvolgerà tutta la produzione agricola piemontese, ma anche quella valdostana e ligure. Di conseguenza avremo occasione di portare i nostri prodotti in un grande evento sicuramente in centro a Torino, che darà grande visibilità, e ripeto, a grande visibilità alle nostre aziende e soddisfazione ai cittadini che scopriranno o degusteranno il vero prodotto italiano o scopriranno nuove sorprese.